No, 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 Stefano, maestro, qualcun altro? Ciao, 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 eh ci siamo ragazzi Perché i topi? Perché quando chiude il parkour restiamo solo noi Ma non si anzi la notte, ma non si anzi la notte Ma non si anzi la notte Ma non sono quelli che sono sinceri Guarda la Matteo, guarda la Matteo Guarda la Matteo, guarda la Matteo Ma non che ganano Candina Ma io lo farei anche, perché qua sono assessori, io posso No, vai, vai, ti faccio vedere pure il mio Ciao boss, ciao caro Signore e signori, questa è la chiave del parco dei vostri sogni Vi auguriamo un buon divertimento e una buona permanenza E vi diamo il benvenuto a Venice Land Grazie Vai Vittoria, guarda tutti Guarda qua E adesso divertimento Grazie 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 Grazie